Avevo io l'abitudine di toccarmi dappertutto. Sei fortunato solo perché è Natale e fuori fa freddo, ma ti avverto che se ti trovo un'altra volta sul letto a fare i comodi tuoi, ti ritroverai di colpo senza mangiare e senza un tetto. E adesso accuccia, che se farai il bravo, forse Babbo Natale ti porterà qualche bel dono. Dormi qui al calduccio, quelle povere creature stanno morendo di freddo e di fame. Cosa credi di fare, Coccobello? Lascialo stare. Perché vorresti che si rovinasse l'esistenza andando a recuperare quei tre mocciosi rompiscatole che ha chiuso là fuori, eh? Zitto! Perché non pensi a quelle povere creature che tu hai chiuso là fuori? Vai! Fai il tuo dovere e tutto ti sarà perdonato. Thank you.
cosa è sarebbe stato allora tutto quel chiasso? Che cosa hai combinato? Adesso ti faccio vedere io! Oh, che amore! Guardali che carini! Ma perché non me lo hai detto prima? Tre cuccioletti con l'occhietto nero come il tuo! Siete belli come papà! Sarete una sorpresa bellissima per i miei bambini! You know Usher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the Red-Nosed Reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him, as they shouted out with glee, Rudolph the Red-Nosed Reindeer, you'll go down in history. Era la vigilia di Natale, e le renne festose giocavano sulle colline e sui laghetti di montagna, scivolando lungo i pendii e rincorrendosi sull'acqua ghiacciata, naturalmente protette da cuscini. Guardate, c'è Rudolph! Il suo naso mi fa ridere, è rosso come un peperone. È due volte più grosso. È due volte più rosso. Guardate, ecco, sono Rudolph. Povero Rudolph. Le rene hanno di solito un nasino carino e sottile, ma lui no. Ne ha uno grande, rosso e luminoso. Rudolph! Non fare tardi, peperoncino, corri a casa che ti chiama la mamma. Entra, Rudolph, e ricorda che devi appendere la calza. Ridere, è rosso come un peperone. È due volte più grosso. È due volte più rosso. Molto più in là, tra le nebbie del nord, Babbo Natale aspetta l'ora per la partenza. Oggi è la vigilia. Che nebbia, non sarà facile viaggiare. Su, venite, è l'ora di andare. Saetta, Brigida, Gualtiero, Bento, Rosina, Celeste, Rombo,
è Pellicano. Yahoo! Dobbiamo volare basso e non aver paura della nebbia. Oh! Oh! Oh, cosa fate lì appiccicate? Non è niente, andiamo! Non pochi problemi a Babbo Natale, ma con un po' di fortuna arrivò anche alla casa di Rudolf. Tutto era buio, la luna non rischiarava e il compito di Babbo Natale non era certo facile. Finché non arrivò in una stanza rischiarata da una lucetta rossa. Immediatamente ebbe un'idea meravigliosa, la più grande di tutta la storia. E ne parlò a Rudolf. Ho bisogno del tuo aiuto per portare a termine con tranquillità il viaggio di questa notte. Carissimi mamma e papà, sono andato ad aiutare Babbo Natale. Non preoccupatevi per me, Rudolf. Coraggio, piccolo. Illumina qui, è buio. Con l'aiuto di Rudolf, Babbo Natale consegnò rapidamente i suoi doni, volando di casa in casa. Finalmente, poco prima dell'alba, il lavoro fu terminato. Udite, udite! Un messaggio alla popolazione! Avevano saputo di Rudolf e tutta la città ne parlava. Tutti i cittadini sono pregati di recarsi allo stadio! C'erano tutti, Babbo Natale con il suo staff, il sindaco e i notabili della città, Rudolf e tutte le renne che un tempo lo prendevano in giro. Rudolf, ragazzo mio, sappi che adesso tutta la popolazione di questa città, maschi e femmine, grandi e piccini, ti invidierà. Perché non esiste per una renna onore più grande di quello di poter trainare la slitta di Babbo Natale. Un lavoro importante in un giorno importante. E Rudolf arrossì così tanto che tutto il suo corpo prese a luccicare come il naso. Buon Natale a tutti voi e a tutti voi buonanotte. As they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer,
you'll go down in history. My way with happiness for little girls and boys. Oh, there isn't any place too far. I go wherever children are, always on my way with happiness, wrapped up in fancy toys. Over hill and dale again this year, I brought glad tidings and a good cheer. So until another Christmas Day, when I pay another call, I'll say Merry Christmas. Disordine. Sì, ho visto. E anche l'aria molto stanca. Già. È andato a letto davvero distrutto. Poverino, con tutto quel lavoro. Boh. Lui pensa a tutti noi niños a Natale, però nessuno pensa a lui. Ho un'idea. Allora tocca a noi fare qualcosa per lui. Anche se si tratta solo di riordinare. Ottima idea! Che bello! Oh.
Facciamo il nostro dovere. Venite! We wanna do something for Santa. We wanna make a real big party. We wanna do something for Santa. Cause Zoe's doing something for us. I'll polish pans and a breast. Give everyone shiny face. I'll see it on the furniture doorstep. I'm painting proper plans. I'll scrub the floor all clean and neat. No spot will pass my eye. I'll shine his shoes with a boogie beat. And here's the reason why. Oh, we know we owe much to Santa for making every Christmas day. We wanna do something for Santa. Welcome in our little bay. Thank him for the happiness that came our way. Something for Santa, huh? And in our little way, thank him for the happiness that came our way. Cosa è stato? L'anno prossimo.